5, 4, 3, 2, 1, fuoco! Sinistra 5 lunga e tieni destra 4 lunga che chiude un po', 30, e accenno sinistro e ritarda la sinistra 3 per destra 1, occhio! Vai, veloce e pulito, vai! 50, esci destra 5, vai 50, e a rail sinistra 4 che chiude 3 meno, 50, e destra sinistra 5, 50, e alla casa sinistra 5! Più, chiude all'ulivo, 100, veloci, sinistra 3 lunga in due volte e chiude a fine casa, ricorda chiude a fine casa, vai 100, e al cancello, sinistra 4, per destra 5 lunga che chiude 3 alla casa, 50, e alla palma, tieni destra 3, 30, e attenzione sale sinistra 1, Esci destra 4, occhio che chiude 3, per attenzione tornante destro, vai, 50, esci sinistra 2 e gira, 50, tutto veloce ora, destra 3, per sinistra 4, e tieni la sinistra 3 più, in destra e subito tornante sinistro sale, largo, esci destra 4, e al cancello, chiude 3, sinistra 3 più, e destra 3, 2, 3, 2, 100, tutto veloce, All'inferiata, destra 4, e sinistra 4 meno, vai, 50, e destra 4, e 50, la serie cinesca, sinistra 3, 50, e attenzione destra 2 più, esci sinistra 5 veloce, e stai sinistro, e al rail, destra 1, 100, Destra 5, imposta bene, sinistra 3, buona, e destra 4, e sinistra 5, 100, accenno destro, e stacca, al rail, tornante sinistro, Veloce, tutto fino alla palma, tutto veloce, 100, destra 5, 100, stai al centro, e ancora destra 4, 50, e stacca la palma, tornante destro, 50, imposta bene, sinistra 5, e sinistra 4, e dopo stacca per sinistra 3, lunga, meno, 100, e alla casa, tornante sinistro, In uscita, ritardo un po', destra 5, che chiude, 3, meno, lunga, e destra 4, lunga, tutto veloce, ora, 200 a pista veloce, accenno destro, e sinistra 4, accenno sinistro e poi destro, occhio, stacca il muro, per sinistra 3 più, 30, e allo specchio, destra 3 meno, 30, e allo specchio sinistra 2 più, per destra 3 chiude, 30, e sinistra 3 più, lunga, stai sinistro, per destra 3 meno, 3 meno, 30, e attenzione, a sinistra 2, 50, e destra 5, e occhio allo specchio, destra 2, 50, destra 2, 50, e sinistra 2 più, 100, destra veloce, e all'incrocio sale, tornante destro, In uscita, vai 50, e destra 2, occhio, e la casa sinistra 3, per destra 4, e sinistra 3 è meno, lunga, chiude al rosso, e destra 4, e ancora destra 4, in sinistra 3, e occhio stacca, destra 2, per tornante sinistra, incrocio, scivola, e sinistra 4, e destra apre, e ancora sinistra 4, per attenzione, destra 3, e sinistra 3, e destra 3, 50, e all'albosinistra 3, chiude, 30, e falla buona, destra 3, e ancora destra 4, e sinistra 4, vai 50, e sinistra 5, 30, e destra 3 taglia, 50, e sinistra 3 meno, 50, e alla casa destra 3, stacca sulla sinistra, per tornante destro sale, 50, esci sinistra 5, chiude 4, 100, e alla casa sinistra 4, e stai sinistro, attenzione, dosso, destra 4, 30, e dosso, destra 4, 50, e sinistra 5, lunga, lunga, che chiude 4 alla stradina, 50, e destra 5, 50, e allo specchio, sinistra 4, e alle sepi, destra 3 più, ai pini, sinistra 3, 50, e al muro, sinistra 3, apri 5, vai 100, e destra 3, più lunga, e attenzione, e stacca sulla sinistra, 3 meno, per destra 3, meno lunga, destra 3, meno lunga, e sinistra 3, sinistra 3 più, inizio discesa, destra 4, in sinistra 4, 50, e alle della sinistra 4, destra 3, occhio 50, e al muro destra 4, e al sinistra 3, e destra 4, alla stradina 50, e sinistra 4, lunga, chiude, lunga, chiude, in destra 3, e stacca in sinistra 3 meno, 30, e destra 3, meno lunga, e imposta bene, sinistro, salto 100, salto 100, vai mamma, e sinistra 3, sul dosso, 30, e attenzione, stacca, destra 3, gira, e stacca subito, per tornante sinistro scimola, 100, destra 5, fine prova, va bene così, bravo salvo, sei un grande.